Nello scorso episodio di The Walking Dead No! Calmi! Calmi, ho tutto sotto contro... Che cazzo, Kenny! Oh, Jesus! Oh mio Dio, che devo fare? Sì, stornito... Oh mio Dio, non basta? No! Kenny, aiuto! Oh mio Dio! È un'assassina spietata, Lily! Vai un altro po' più indietro! Esatto! Grandissimo! Figlio di puttana! Beccati questo! E questo! E questo! E questo! Beccati tutto questo! Stronzo! Dov'è Ben? Bastardo! Figlio di puttana! E così la storia continua! Ok, ciao a tutti ragazzi! Benvenuti per questo nuovo gameplay di The Walking Dead Qui con il vostro vale 93 Ba! Allora, l'ultima volta... L'ultima volta... È stato un duro colpo l'ultima volta E vediamo come sono i nostri sopravvissuti dopo questo piccolo contrattempo come lo vogliamo chiamare Sì, caricamento lungo Molto lungo Oh beh! Questa serie si adatta alle scelte che fai La trama è plasmata a tuo modo di giocare Che è una cosa fighissima a mio parere Ah sì che ogni volta mi sa che faremo il recap C'è stato un aggiornamento di 15 megabyte Voglio capire che cosa sia Spero che ci siano i sottotitoli in italiano Spero Anche se è difficile Episodio 3 La strada è lunga Che figata Ha i sottotitoli in italiano Ah, che figata Ah, forse Eh, magari Tendono a prendereci da sorpresa Sì, beh, il meno che vedo Il meno che sono Che figata Potevano metterli da subito in italiano Mi dispiace per chi di voi Fino ad ora ha avuto difficoltà a seguirli in inglese Però da adesso in poi Spero che vada meglio Con i sottotitoli in italiano Ah, grazie Telltales Vi siete decisi dopo anni Vabbè Dobbiamo andare In effetti Ah, di nuovo gli hervet Cavolo, che brutta fine Da quando Ce ne siamo andati Just like last time Over the rig Into the pharmacy And scrape together Whatever supplies are left We didn't leave much in there And we're out of options Something's better than nothing Già, e intanto io come cazzo ci salgo qui Ah Ottimo lì, ottimo Nemmeno? Kenny, come on Ma vaffanculo Scusa il cavolo Che palle Allora Bastardo di un Kenny Fa ancora male? Secondo te Troveremo qualcosa? Sto venendo sotto È proprio lì Secondo me si spacca Appena ci provo Scommettiamo? Mettiamo una scommessa? Oh Che sorpresa Guarda finestra Posso spingere la macchina? Lily's not doing so good, huh? Eh eh Se la caverà Anzi Non si mette bene Sono preoccupato E tu non fai niente comunque per aiutare Adesso dovrei essere capace di Tirare Non lo so Mettere a folle Vediamo Ah, ok Spero di no Hai rotto le palle Kenny, lo sai? Tu e le tue idee del cavolo Ok Finalmente Grazie per non avermi dato una mano Lui che ha detto? Eh, era l'ora Bastardo Dicevi, Kenny? Tutto bene? Scappa Scappa Dobbiamo aiutarla È una ragazza Dobbiamo aiutarla Ora Non c'è una ragazza Dobbiamo fare qualcosa Ah L'hanno morsa È finita Ha ragione in effetti Ah Avido bastardo di Kenny Ha ragione Mi spiace Amica Dobbiamo prendere delle cose Ci serve Mi dispiace per la ragazza Però Se ci aiuta Ad avere meno zombie Sul nostro percorso Tanto vale Dai, andiamo Ok Vediamo Mio Mio Sempre mio Di qua Uh, guarda quanta roba Mio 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 Tutto mio Dammi qui Dammi qua Cenni Mi sa che ho finito Ho la roba da prendere Oh no Forse no Mio Tutto mio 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 Guarda qua Tutto mio Oh Ok Ok No Kenny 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 Dove cazzo sei Kenny Kenny Pezzo di merda Aiutami Vaffanculo a te E a tutta la razza tua Oh Il frigo Certo Ma tu non eri morto? Uh Oh mio dio E muori Basta Di ciao al mio amico Maledetto Bastardo Oh E finalmente Corri lì Ma vaffanculo Non è stato un bel weekend Non lo è stato Ciao Clemmy Che fa You're back Ben found out Some stickers In a drawer And I put them On my walkie Hey Sweet Pi It's neat I'll find you In a minute It looks like we got the kid on watch again What'd you get? Might as well leave a sign out that says the men are going come and rape our women and children Hmm Huh So What did you get? Oh beh Un sacco di roba A lot of stuff We're fine by the way Nice work This will keep us going If we carry on like this We'll get through the winter here The winter? We'll freeze our asses off here Because pile into an RV with you After what you did to my dad Is so appealing Why wouldn't it be? You know I'll do what it takes to keep everyone safe We're already safe Take a look at the wall Lily That's not graffiti Those are bullet holes And we've got enough aeroshafts Sticking out of it to dry Ha ragione Kenny Prima o poi dobbiamo andare Lily We have to go eventually Lily I know Lee I know Eventually is different Add it again are we? Can it Carly Becchio Fino ha fatto caccia Don't boss people around I'm sorry Somebody needs to make executive decisions for the group though And I don't think you're capable anymore And don't start with me either Ken We're all losing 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 We're the strongest together I know you think I'm on her side But there are no sides, damn it What about the food situation? What about protection? What about when this place falls? Somebody's got to be thinking about this shit How has this not been working? We have everything we need Because of me Lily No Because Lee knows how to take care of people We're all losing What about medicine? What about medicine? We deal with shit as it comes Just like we always do And when 15 bandits hop over that wall In the middle of the night? What then? You just gonna deal with that? Everything that happens to us Is another excuse for you to pull this crap about leaving All I want is a week of peace Of not hearing it Do you know how we got these supplies? Your pal and I got lucky And let a girl get eaten out there What? Some girl came screaming out of an alley She had dead hanging all over her She gave us enough time to get everything we could out of the drugstore And you just let her suffer Like what? Like bait? Oh God What is happening? You weren't out there You guys couldn't try to save her? Don't take that tone with him It's the first smart thing he's done Glad to know that you've seen him You've seen him And we'll take everything we got in these bags And put it in a pile marked No hypocrite And you can use everything else I don't like living like this Christ folks It's not getting any easier She was dead anyway It made the most sense in the moment Lee's right We've been putting our lives on the line Doing these runs into the city You wouldn't believe the shit we see We all appreciate it, Ken You should be thanking Lee for not shooting that girl It's not so easy for him Look Macon and its people aren't savable It's not a town It's full of walkers And the people who were left Are dying and wandering out onto the streets It's hell on earth And it's coming This way It's not going to be easier out on the road How would you know? What I know? I know you're not above murder I know somebody has been stealing our supplies That's right Stealing And I know the list of people I can trust here Get smaller every day Now everybody get out Qualcuno si sta permettendo di rubare le nostre robe? Contento, Kenny? Happy Kenny My family is alive and that RV is running God damn right I am Everyone is under great stress All I know is Whenever this shit happens I'm the fucking bad guy I'd like a thank you for once For once Ma che cazzo vuoi? Sono d'accordo con te E tu che mi guardi, caccia? Ho pensato sempre a voi Al vostro bambino di merda Mi piace Carly Nonostante sappia del fatto che Lì ha dei precedenti, diciamo Non molto Belli E sempre dalla sua parte O almeno Crede sempre che sia nel giusto E questo mi piace Comunque Andiamo a A vedere un po' Chi è che sta rubando La nostra roba E come soprattutto Visto che tutti guardano tutto Nessuna delle due Gioia Ti devi calmare I know I'm trying I'm trying I just Feel like a crazy person Can I do anything for you? Yes I need help There's a traitor Somebody One of us Out there He or she or they Have been taking things Sul serio? Chi? Su cosa lo basi? Cosa succede se inizio un uccancio? Quindi vuoi che io inizio un uccancio? Io voglio che tu puoi riuscire. Cosa c'è per andare? Ho trovato questo riuscita all'acqua. Non riuscite l'acqua, riuscite l'acqua. Tu dovresti solo cercare di ridurre un'acqua se lo usavi quando non dovresti. Ok, dare un'occhiata. Non lo so, forse è paranoica, però vediamo. Un mistero. Duck. Jesus, Duck. Scusate? Ho sentito voi parlare. Devi non ascoltare tutto quello. Posso aiutare? Cosa avevo detto? Sei il detecuto greatest e posso essere Dick Grayson. Tu sei Robin. Tu sei Robin. Tu sei Robin. Non lo so. chi non c'è qualcuno. Secrecy. Sì, bene. Che fai? Non lo so. Andate a vedere. Stupido Duck. Ma, comunque, sappiamo che mancano delle provviste. Abbiamo una torcia rotta. Duck ci aiuterà, non ho idea di come. Lui è Dick Grayson. Stupid Dick. Comunque, di qua non posso andare da nessuna parte. Ehm, con voi farò due chiacchierate dopo, bastardi. Voi che pensate che io vi tradisca, quando invece non sto facendo nulla. Dov'è Clemmy? Perché volete nascondermi, Clemmy? Eh? Dov'è? Ditemi dov'è. Seriamente, dov'è Clemmy? Vetri rotti? C'è una X. Una X di gesso. Non può non essere nulla. Non mi piace questa cosa. Ehi, quello è il gesso rosa? Clemmy, mi stai nascondendo qualcosa? Clemmy? Dov'è? Dov'è Clemmy? Qui? No. Maledizione. Clemmy... Ah, e lì diete. Non può essere un caso. Una X fatta con pastello rosa. Sai qualcosa del pastello, Clemmy? Pastello, del gesso. Hey, Clementine. Hey, Lee. Dov'è, uh... Dov'è un cacchino rosa? No, è andata in un'altra parte. Hmm. Vuoi il blu? No, no, è ok. Psst, Lee. Duck, che cosa vuoi? Maledetto sgorbio. Ho trovato qualcosa. Cosa è? Ho trovato questo cacchino rosa e ho scuffo di lì. Allora, via la gate. Che c'è? Oh, vuoi che ti dia il cinque? Duck ti ritiene incredibilmente fantastico. Fantastico, Duck. Non è che l'hai trovato, tipo, nelle tue tasche? Ok, c'è dell'altra. Si sta rivelando stranamente utile, Duck. Hai trovato qualcos'altro? Hai trovato qualcosa di altro? Solo il cacchino. Ho trovato anche alcuni buggi sotto le stagioni. Non ti dimenticare Clementine. Ok, non ti dimentico. Comunque, smettila di fare quell'espressione compiaciuta, come se stessi guardando la Madonna. Ecco, così va meglio. Comunque, direi che tu ne sai qualcosa. Hai trovato un po' di tutto questo. Il cacchino? Sì, in effetti è troppo scontato, se è Duck. È troppo innocente per fare qualcosa del genere. Comunque, Kaccia, sai qualcosa del simbolo col gesso? Ok, parliamo voi due. Oh beh, a proposito delle armi. Ma no, non è neanche iniziato. Però sono necessarie. Esatto. Comunque, devi metterci più impegno con Lily. Eh, se, insomma, ci troviamo ad accordo tutti quanti è meglio, no? Come gruppo ce la caviamo. Voi vi fidate di tutti qui? Mi sembrano ragionevoli. Più o meno. Ovviamente ho i miei problemi con Lily, ma non la distruttio. Sì, non possiamo riuscire a un'altra più di più che abbiamo. Mi sembrano ragionevoli. Comunque, ah giusto, andiamo a parlare con... Ah, con Clemmy, scusa Clemmy. Che sta facendo? Che fai qui? Che fai qui? Ok, grazie. Ti piace stare qui? Ok, grazie. Ti piace stare qui? Non mi piace qui. Vuoi andare? Onde stiamo andando? Di un'altra. Non so. E magari se c'è chiudere? Sì, sarebbe una buona cosa di sapere. Eh. Perché mi dice di nuovo che posso chiedere del gesso? Boh, chiediamo di nuovo. Hai, eh, un'altra. Ok, no, è uguale. Vuoi il blu? No, no, è ok. Va bene, Clemmy, è stato un piacere. Andiamo a parlare con... Con Carly. Che, sinceramente, è una di quelle di cui mi fido di più qua in mezzo. Hai parlato con Lily ancora? Sì, lei pensa che le prodotti hanno stato andato. Sì? C'è anche qualche equipamento rompito. Ora vedrò. Grazie per farlo. Lo che volevo dire è che ho pensato molto... Anche io penso a te. Oh, anch'io penso a te. Eh, penso a te anche. Un'altra gruppa è piccola. Tu è piccola? Ha! Tu sei un uccasso uccionato. E credo che le persone dovrebbero sapere. Non perché le persone devono sapere, e non perché sei un buon uomo. Penso l'opposizione di queste due cose. Le persone dovrebbero sapere perché stiamo parlando un po' di questo, e non posso vedere Lily parlare di te senza pensare che sia la prossima cosa che lei va dire. Non devi dire tutti, ma pensi a chi ti confie e prendi l'opportunità mentre lo hai. Probabilmente hai ragione. Tu sei probabilmente giusto. Ovviamente che sono probabilmente giusto. Le persone potrebbero essere fissate, e dicendo che loro potrebbero causare qualche problema, ma sarà un buon uccasso da quello che succede se non lo sentire da te. Sì. Quindi tu lo farai? Io lascerò le persone sapere, che sei totalmente giusto. Buono, credo che sia per il miglior. Non mi chiami piccolo. Ora, c'è qualcosa di più che vuoi parlare? Pensi che sono pronti? Chi? Ti senti sicura qui? No, penso anch'io così. Hai del gesto da prestarmi? Che mi dici di Lily? Che mi dici di Lily? Sta nascendo qualcosa tra Lee e Carly, signori. Secondo me, ci potrà essere del tenero. Comunque, parlando con... Ok, no. Non l'ho finito. Ben! Sai nulla? Che sguardo che ha lì. E a questo che siete? Parliamo ancora un po', Ben. Non mi fido del tutto. Hey Ben. What's up, Lee? Che ne pensi di Lily? What do you think about Lily? She scares the crap out of me. That's a reasonable thing to feel. I'm just worried that she's going to snap. Venivi mai qua giù a Macon? Ever come down here to Macon much? I didn't have much reason to. My parents would let me take the car into the city on the weekend. But what's in Macon? It's kind of a waste of time compared to... E io sono nato qui, eh? I grew up in Macon. Oh. I didn't mean to say it's crappy or anything. Sì, sì. It's super nice. Ti stai rampicando sugli specchi, Bill. Comunque, ciao. Talk to you later, Ben. Bye. Allora, ragazzi. Nel prossimo episodio decideremo a chi dire tutta quanta la verità. E... E niente, è tutto qui. Quindi, ricordate di mettere mi piace, commentare, mettere nei preferiti se volete perché mi aiuta tanto. Iscrivetevi se vi va e un ciao qui dal vostro Vale 93 Bar. Ciao! I I I I I I I Chumas, ba, ba, chumas, ba, ba, chumas, ba, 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 si, si